Analizziamo la seconda posizione della classifica dei singoli più venduti in Italia Position 2 Nona puntata di Position 2 Nonché ultima per adesso Abbiamo passato quasi sei mesi insieme E nella classifica ci sono le stesse persone Al primo posto c'è Gali Drake, al secondo posto c'è Gali, Stato Sociale, Ed Sheeran, Sfera Per trovare un volto nuovo bisogna arrivare in fondo Settima posizione Vegas Jones Diciamo uno straniero Uno straniero di Cinisello Balsamo Patria della Pantenne e di Sfera e Basta Diciamo che Vegas Jones con questo brano fonda un sottogenere della trap E' la trap neomelodica La grande melodia proprio napoletana E' una cosa interessante a livello musicale che il ritmo scorre come un trappeto sempre Trappeto, cioè frantoio Altro che radici americane della trap La trap music nasce nel sud Italia Come musica dei frantoi E' questo rumore qui delle macchie I sacchi di olive che vengono scaricati La radice Il cetaccio delle olive Esatto L'armonia è proprio un classico Primo minore, quarto minore, quinto dominante Proprio da tarantella Taratatatatatam Ciacchiti cicchiti Fumo per tutta la nocce Penso al modo per andarmene Ballo un mambo con la morte Giro Santa Maria per rinascere Santa Maria Capua Vedere? Santa Maria di Leuca? Un altro rimando alla pizzica Ne accendo una per chi non c'è più Candela chiaramente Nel sud dell'Italia c'è la tradizione dei Ceri Di solito con la faccia di Padre Pio sopra Lungo le coste di Malibu La mia voce Segue quella melodia Stai lontano testore Riportare alla Lombardia Lo splendore del sud Italia Che l'ha fondata I fasti borbonici E quindi cosa dirgli? Se non... Grazie per questa operazione politica Che sta portando avanti Vogliamo contribuire a questa lotta Esatto Se tu, Vegas Jones Hai fondato il trap neomelodico Noi fonderemo il metal neomelodico Lungo le strade di Malibu La mia voce Segue quella Me... Che... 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 Oh Dio Persona maker Fori Eicidora Atua Eicidora Siamo per tutta la noce, c'è un modo per andarmene Vado un bambocco alla morte, giro il sangue la mania per rinascere Mi accendo una per chi non c'è più, una per chi se ne è andato via Lugo le strade di Malibu, la mia voce segue una melodia Yambe, yambe, gobe yambe ya Yambe, yambe, gobe yambe ya